Mi senta? Dove siamo? Mi senta? Siamo alla Floridiana? Con la nonna? E Pepe che fa? Oh Pepe dorme, non la vede la Floridiana Pepe? Mi sento? No! Mi sento? Non mi sento? Mi sento? I am effetti la pietnica? Ma il siamo in la bella pietnica? a non spiegare spiegare non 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 non